Tu non vivi a di sopra delle cime degli alberi, basta pensare al tuo lattaglio e non ti importa più di niente. Non mi conosci ancora. Finora tu e tua sorella avete visto una donna che, amata e accudita, si preoccupava soltanto delle sue tisane e dei suoi meroletti. E noi nemmeno possiamo volerci bene tra noi. Il l'erciume non può voler bene all'erciume. Tu vuoi ammazzarmi con il tuo tiglio, i tuoi fiori. Chiudi, la luce, chiudi, riprendi, chiudi. Ma sti fiori aumentano sempre orribili giazzoni. Grazie a tutti.